Grazie amici di Spezia TV, noi siamo sempre qui al film e con me c'è Jimmy Damasi che viene da Brescia o vicino Brescia? Provincia di Brescia, Lago di Zeo. Ah, Lago di Zeo, bellissimo posto, bellissimo posto. Canto attore, rock italiano? Rock italiano, scrivo i miei brani, me li scrivo e me li canto. Come si chiama l'ultimo pezzo che vuoi lanciare? Sicuramente subito dopo l'intervista faremo vedere i nostri amici di Spezia TV. Ecco, il mio prossimo singolo si chiama Come la neve, è una canzone che sarà presente nel nuovo album che sto registrando a Brescia. Parla di storie d'amore un po' tormentate e soprattutto del rincontrarsi con queste ex fidanzate che poi tornano sempre alla ribalta e ci si incontra ogni tanto. Per fortuna o per sbaglio, come dicono nella canzone. Perciò è una storia vera questa. Sempre storie vere, che parlano di vita vissuta o, per sentito dire, di altre vite vissute. Mi raccontavi che sei andato a Area Sanremo e sei arrivato in finale? Sì, nel 2014 ho partecipato ai provvini di Area Sanremo, Sanremo Giovani, sono arrivato alle finali con Robby Facchinetti in giuria. E diciamo che lì è stato il mio trampolino di lancio perché poi ho prodotto questo nuovo disco, le situazioni di lui e lei, nell'etichetta c'era Mogol, Maurizio Suglieri, l'abbiamo mixato agli AB Road Studios di Londra. Bello! Quindi insomma tanta roba e da lì ci siamo lanciati, adesso stiamo andando avanti con la carriera, ma va avanti bene, quindi sono contento. Bene, guardate amici di Spezia TV questo video di Jimmy Damasi e un grosso saluto da Milano, Fim Milano. Un bacione, ciao a tutti! Ciao! Ciao a tutti! Ciao a tutti! Ciao a tutti! Forse è meglio così non sentire più niente Non pensiamoci più, viviamo il presente Questa storia oramai è andata così Scegli il meglio per te è giusto così Fanno parte di te, una parte di te, una parte di te, vive dentro di me, ci sentiamo così, solo in mezzo alla gente Questa storia oramai è andata così Questa storia oramai è andata così, non senti più niente, prima era importante Non senti più niente, non senti più niente, non sentire più niente, non senti più niente, così senti più niente, che mi sembra dicendo e... bianchi come la neve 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 bianchi come la neve